Il prossimo è sempre un vero di uno solo, sul testo di una poesia di Maria Pia a Pintavalla che ha ispirato un vero di uno solo di il maestro Benzi. Retratto in piedi. Il passaggio di nascosto che fa luce e mi porto con me per digiunare gli occhi, per le scale, per le strade. Poi divento normale, sottile, netta e bianca. Pintavalla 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 Pintavalla